Bellissimo! Che vai con l'incenso, affumati il coro. Questo ti piacerà, tu darai alla luce un bambino. Lo Spirito Santo scenderà su di te, nulla è impossibile a Dio. Un giorno prese una decisione. Voglio che siano contati tutti gli abitanti del mio impero. Ciascun capofamiglia si rechi nella propria città d'origine e vi registri la sua famiglia. Giuseppe si mise dunque in viaggio verso Betlemme, in Giudea. Era la città di Davide. A Maria e a Giuseppe la cosa straordinaria che era loro accaduta.
cielo. Andate a Betlemme, nella mangiatoia di una stalla troverete un neonato. È nato il Salvatore di tutti gli uomini. Un ante ha invaso il cielo e un angelo è apparso. Abbiamo cercato per tutta Betlemme ed eccoci qua. Brave donne che sì, sono abbastanza riparano anche. La pace verrà se lo sguardo di un bambino disarma ancora il tuo cuore, se tu sai gioire la gioia del tuo vicino, se per te lo straniero che incontri è un fratello, se tu sai donare gratuitamente un po' del tuo tempo per amore, se tu sai accettare che un altro ti renda un servizio, se tu... La pace verrà se tu credi che allegria, se tu sai accogliere il misero che ti fa perdere tempo e guardarlo con dolcezza. Meglio così. Questo era l'asilo qua, l'asilo statale.
Sempre te, ma. Che?